Buongiorno a tutti, sono Ilaria Caneva del ristorante Cracco in Galleria ed oggi ci troviamo nel nostro laboratorio qua a Milano per preparare il cannoncino alla crema. Il nostro laboratorio si occupa di rifornire il punto vendita che si trova al primo piano al bistrò in Galleria Vittorio Emanuele II. Oltre a questo riforniamo una piccola parte del ristorante stellato per quanto riguarda i prodotti di panificazione e la cioccolateria. Il nostro cannoncino alla crema viene servito sia al bistrò come piccola pasticceria ma anche eventualmente al ristorante. È un super classico della pasticceria italiana che noi eseguiamo secondo la ricetta tradizionale. Questa è una pasta sfoglia classica per cui servirà acqua, vino bianco, burro, zucchero, sale e ovviamente la farina. Noi utilizziamo la farina Caputo per pasticceria. Utilizziamo questa farina con questo tipo di forza perché non abbiamo bisogno di un indice troppo alto in quanto la pasta sfoglia non contiene lievito. Noi qua in laboratorio utilizziamo una planetaria per motivi pratici, ma a casa si può tranquillamente impastare a mano avendo cura di amalgamare bene tutti gli ingredienti. Quindi farina, sale, zucchero, burro freddo da frigorifero, vino bianco ed infine acqua fredda. Adesso ci spostiamo in planetaria. Come avete visto ho utilizzato una foglia perché aiuta a incorporare meglio l'impasto. L'impasto all'incirca va impastato per 5 minuti, non di più. Dopo 5 minuti l'impasto è pronto, ci rendiamo conto che è pronto in quanto si stacca bene dalle pareti e abbiamo ottenuto un impasto omogeneo. Quindi lo togliamo dalla planetaria e lo trasferiamo sul tavolo di lavoro. Tiriamo giù l'impasto, come vedete è ben amalgamato, risulta leggermente appiccicoso in quanto deve riposare in frigorifero una notte. Lo avvolgiamo nella pellicola. Andiamo a mettere l'impasto in frigorifero per massimo 12 ore, la prima ora sotto forma di palla, dopodiché andremo a stenderlo con un mattarello e a dargli una forma squadrata. Si tratta di dargli semplicemente uno spessore di massimo 4 cm per andarci a facilitare successivamente con l'incasso del burro. Dopo 11 ore siamo pronti per incassare il burro all'interno del nostro panetto. Stendiamo la pasta a uno spessore di circa 2 cm. Andiamo ad incassare il burro e a riporre i due lembi in modo ben uniforme e andiamo a stendere. Raggiungiamo anche qua uno spessore di circa 2 cm. Spolveriamo il tavolo con un po' di farina e portiamo il nostro impasto qua. Siamo pronti per dare le prime pieghe. Togliamo lo scarto in eccesso e diamo una prima piega a 3, quindi 1, 2, 3. Andiamo a stendere nuovamente l'impasto, lo portiamo a uno spessore sempre di 2 cm circa e andremo a ultimare con l'ultima piega. Chiudiamo l'impasto a portafoglio, dando quindi una piega a 4. 1, 2, 3, 4. Ora va fatto lo stesso procedimento per 2 volte. Posizioniamo il nostro impasto su una teglia e andiamo in frigorifero per un paio d'ore.
Dopo il riposo in frigorifero andremo a fare finalmente l'ultima stesura fino a portare la pasta ad uno spessore di 1 millimetro. In questa fase mi aiuterà Raissa, che è il mio braccio destro. Imburriamo gli stampi classici dei cannoncini. Ora pieghiamo l'impasto semplicemente per facilitarci nel taglio e lo tagliamo come una classica tagliatella e iniziamo ad arrotolare. Chiudiamo la parte sopra in modo tale che una volta cotto la nostra crema non fuoriesca e arrotoliamo ben stretto. Posizioniamo il nostro cannoncino con la chiusura sul fondo. I cannoncini ne produciamo all'incirca un centinaio a settimana. È tra la pasticceria tradizionale che va di più, in quanto noi, essendo in un luogo molto turistico che appunto è la galleria, abbiamo un grande passaggio di turisti stranieri che richiedono molto spesso nei nostri dolci la tradizione. Ora inforniamo i cannoncini a 180 gradi per 15 minuti circa, dopodiché li estraiamo dal forno, li spolveriamo con zucchero a velo e li rimettiamo in forno a 230 gradi per 5 minuti in modo tale da dorarli in superficie. Mentre i cannoncini cuociono, andiamo a preparare la crema pasticcera. Utilizzeremo latte, panna, amido di mais, amido di riso, tuorlo, zucchero, vaniglia in bacche e un goccino di alcol. Aggiungiamo il latte, la panna e portiamo a bollore. Polpiamo 3 bacche di vaniglia. Andiamo ad aprire il nostro baccello. La vaniglia che utilizziamo arriva dal Madagascar. E mettiamo in infusione col latte e la panna. Ripetiamo l'operazione per le altre 2 bacche rimanenti. Ogni tanto diamo una mescolata per evitare che i liquidi possano attaccarsi sul fondo. Aggiungiamo tuorlo, zucchero, diamo una prima mescolata e infine amido di mais e amido di riso. Mescoliamo. Nel frattempo la panna e il latte stanno arrivando a bollore. Versiamo il nostro composto di tuorlo, amido e zucchero. Mescoliamo bene la nostra crema in modo tale che non si attacchi sul fondo. La portiamo a una temperatura di 82-85 gradi circa. A casa, se non avete un termometro, potete tranquillamente sfiorare il bollore e aggiungere a fine cottura un goccino di alcol in modo tale da annullare il sapore dell'uovo. Mescoliamo di tanto in tanto la nostra crema per evitare che si appiccichi sul fondo fino a raggiungere questa densità. Okay. Ora versiamo la nostra crema in un recipiente largo. Aggiungiamo un goccino d'alcol, visto che abbiamo sfiorato il bollore, mescoliamo e ora la nostra crema è pronta, va fatta riposare in frigorifero per qualche oretta, impellicoliamo la crema adagiando la pellicola sulla superficie, tiriamo fuori i nostri cannoncini dal forno, diamo una abbondante spolverata di zucchero a velo
in modo tale da creare una crosticina croccante e lucida. Spostiamo i cannoncini in forno e gli diamo l'ultima doratura, gli ultimi 5 minuti a 230 gradi. I cannoncini sono pronti. Eccoli qua, ben dorati. Questo è l'aspetto che devono avere una volta tirati fuori dal forno. Ora aspettiamo 5-10 minuti che si raffreddano, li sformiamo e andiamo a farcirli con la crema pasticcera. Li spostiamo su una placca fredda per velocizzare il processo di raffreddamento. Ora rimuoviamo gli stampi dai nostri cannoncini facendo una leggera pressione e facendo scivolare semplicemente lo stampo. Farciamo i cannoncini con la crema pasticcera. Mi raccomando, abbondanti, e pucciamo nella granella di pistacchio. Io sto utilizzando una granella di pistacchio per chiudere il nostro cannoncino, semplicemente per non far fuoriuscire la crema. Voi potete usare quello che volete, polvere di nocciola, polvere di mandorla o semplicemente delle briciole ricavate dal pan di Spagna. E ora non ci resta che assaggiare, giusto? Bene. Buono? Stupendo. Il nostro cannoncino all'assaggio risulta molto friabile, croccante grazie alla crosticina dorata che abbiamo dato con la spolverata di zucchero a velo. La crema all'interno è super vellutata e dona quel tocco di freschezza che è una cosa incredibile. La granella di pistacchio infine chiude il tutto con quello spiccato sapore di tostato. Vi ho fatto vedere come realizzare i cannoncini, ora divertitevi con un po' di olio di gomito a farli a casa oppure veniteci a trovare da Cracco in Galleria. Io, il mio staff di pasticceria e lo chef Carlo Cracco vi aspettiamo. Un grande saluto agli amici di Italia Squisita. Ciao! Ciao.